Musica Tra vai lunga attenzione che chiude a fine Subito destra 5 In al cartello sinistra 4 In sinistra 3 tieni Sinistra 4 e alle frecce laggiù Sinistra 3 tieni Questa è la 4 eh In 3 tieni In sinistra sconnesso vai Sinistra sconnessa vai In in fondo destra 3 apre 3 apre Sconnesso e prepara sinistra 4 Prepara la sinistra 4 Subito destra 3 Destra 3 subito Subito sinistra 3 E subito destra 3 In sinistra 4 attento diventa 2 chiude a fine rail 4 attento a fine rail diventa 2 chiude Qui 2 chiude A rail destra 3 lunga 3 lunga Attenso e sinistra 3 lunga tieni Non cambiare Non cambiare 50 e stacca destra 3 apre 3 apre Mettici la seconda lì Dammi resta 3 apre In sinistra 3 Sinistra 3 e destra 3 E subito sinistra 3 Tira vai Subito sinistra 3 attento In destra 3 apre Destra 3 apre Per sinistra 4 Per sinistra 4 lunga lunga vai 4 lunga lunga vai Questa È lunga eh In destra 4 Dopo c'è la destra 4 E ricordati di salire a sinistra che c'è la chicane Sali a sinistra in destra 1 mano Destra 1 mano Vai Vai Va bene va bene vai Destra 1 mano per sinistra 3 Per destra 2 Entra in chicane Subito sinistra 1 mano Vai Per destra vai In sinistra 4 e ritarda Destra 2 Sinistra 4 e ritarda la destra 2 2 Al cartello Destra vai Vai Destra vai la E subito ritarda a sinistra 2 Tieni 2 tieni Per Tieni la eh Bella Dentro Per destra 4 Subito sinistra 5 Questa Falla a modino Taglia Sinistra 5 E destra E sinistra vai Attento questa destra E sinistra vai E stacca destra 3 Destra 3 questa E destra vai Destra vai Tira vai Entra in trazione In destra 5 E subito sfiora a sinistra 2 Vai Va 5 Falla Tutta a modino E stacca là Subito a sinistra 2 Vai Dentro Subito Destra 3 Destra 3 In sinistra vai Sinistra vai 80 destri sconnessi E a rosso Che è dopo la strada Sinistra vai E a rail Ritarda la sinistra 3 Questa è vai Vai A rail sinistra 3 In Destra 3 Apre 3 apre 3 apre Attento che è sconnessa dopo eh C'è il dozzo Vai Dosso Subito sconnesso E prepara destra 3 Vai Destra 3 In Sinistra 3 Apre Tieni Anticipale un po' Per destra 4 Destra 3 Per sinistra 5 Su fine prova Vai Per destra Vai Fine Apre Assia Per rest wa S S S S S S As S S S S